il viandante che andava lungo il biviere di Lentini, steso là come un pezzo di mare morto, e le stoppie riarse della piana di Catania, e gli aranci sempreverdi di Francofonte, e i sugheri grigi di Resecone, e i pascoli deserti di Passaneto e di Passanitello, se domandava, per ingannare la noia della lunga strada polverosa, sotto il cielo fosco dal caldo, nell'ora in cui i campanelli della lettiga suonano tristamente nell'immensa campagna, e i muli lasciano ciondolare il capo e la coda, e il lettighiere canta la sua canzone malinconica per non lasciarsi vincere dal sonno della malaria. «Qui, di chi è?» sentiva rispondersi. «Di Mazzarò!» E passando vicino ad una fattoria grande quanto un paese, coi magazzini che sembrano chiese, e le galline a stormi accoccolate all'ombra del pozzo, e le donne che si mettevano la mano sugli occhi per vedere chi passava. «E qui?» «Di Mazzarò!» E cammina mentre la malaria vi pesava sugli occhi e vi scuoteva all'improvviso l'abbaiare di un cane, passando per una vigna che non finiva più e si allargava sul colle e sul piano, immobile, come gli pesasse addosso la polvere, e il guardiano, sdraiato bocconi sullo schioppo accanto al vallone, levava il capo sonnacchioso e apriva un occhio per vedere chi fosse. «Di Mazzarò!» Poi veniva un uliveto folto come un bosco, dove l'erba non spuntava mai e la raccolta durava fino a marzo. Erano gli ulivi di Mazzarò. E verso sera, allorché il sole tramontava rosso come il fuoco e la campagna si velava di tristezza, si incontravano le lunghe file degli aratri di Mazzarò che tornavano adagio dal Maggese e i buoi che passavano il guado lentamente col muso nell'acqua scura, e si vedevano nei pascoli lontani della canziria sulla pendice brulla le immense macchie biancastre delle mandrie di Mazzarò, e si udiva il fischio del pastore echeggiare nelle gole e il campanaccio che risuonava ora sì ed ora no, e il canto solitario perduto nella valle. Tutta roba di Mazzarò. Pareva che fosse di Mazzarò perfino il sole che tramontava, e le cicale che ronzavano, e gli uccelli che andavano a rannicchiarsi col volo breve dietro le zolle, e il sibilo dell'assiolo nel bosco. Pareva che Mazzarò fosse disteso tutto grande per quanto era grande la terra, e che gli si camminasse sulla pancia. Invece egli era un omiciattolo, diceva il lettighiere, che non gli avreste dato un baiocco a vederlo, e di grasso non aveva altro che la pancia, e non si sapeva come facesse a riempirla, perché non mangiava altro che 2 soldi di pane, e sì che era ricco come un maiale, ma aveva la testa che era un brillante quell'uomo. Infatti, con la testa come un brillante, aveva accumulato tutta quella roba, dove prima veniva da mattina a sera a zappare, a potare, a mietere, col sole, con l'acqua, col vento, senza scarpe ai piedi e senza uno straccio di cappotto, che tutti si rammentavano di avergli dato dei calci nel di dietro, quelli che ora gli davano dell'eccellenza e gli parlavano col berretto in mano. Né per questo egli era montato in superbia, adesso che tutte le eccellenze del paese erano suoi debitori, e diceva che eccellenza vuol dire povero diavolo e cattivo pagatore. Ma egli portava ancora il berretto, soltanto lo portava di seta nera, era la sua sola grandezza, e da ultimo era anche arrivato a mettere il cappello di feltro, perché costava meno del berretto di seta. Della roba ne possedeva fin dove arrivava la vista, ed egli aveva la vista lunga, dappertutto, a destra e a sinistra, davanti e di dietro, nel monte e nella pianura. Più di 5.000 bocche, senza contare gli uccelli del cielo e gli animali della terra che mangiavano sulla sua terra, e senza contare la sua bocca, la quale mangiava meno di tutte e si contentava di 2 soldi di pane e un pezzo di formaggio, ingozzato in fretta e in furia, all'impiedi, in un cantuccio del magazzino, grande come una chiesa, in mezzo alla polvere del grano che non ci si vedeva mentre i contadini scaricavano i sacchi, o a ridosso di un pagliaio, quando il vento spazzava la campagna gelata, al tempo del seminare, o con la testa dentro un corbello, nelle calde giornate della messe. Egli non beveva vino, non fumava, non usava tabacco, e sì che del tabacco ne producevano i suoi orti lungo il fiume, con le foglie larghe ed alte come un fanciullo,
di quelle che si vendevano a 95 lire. Non aveva il vizio del gioco, né quello delle donne. Di donne non aveva mai avuto sulle spalle che sua madre, la quale gli era costata anche 12 tarì quando aveva dovuto farla portare al camposanto. Era che ci aveva pensato e ripensato tanto a quel che vuol dire la roba quando andava senza scarpe a lavorare nella terra che adesso era sua, ed aveva provato quel che ci vuole a fare i 3 tarì della giornata nel mese di luglio, a star con la schiena curva 14 ore, col soprastante a cavallo dietro che vi piglia a nerbate se fate di rizzarvi un momento. Per questo non aveva lasciato passare un minuto della sua vita che non fosse stato impiegato a fare della roba. E adesso i suoi aratri erano numerosi come le lunghe file dei corvi che arrivavano in novembre, e altre file di muli che non finivano più portavano le sementi. Le donne che stavano accoccolate nel fango da ottobre a marzo per raccogliere le sue olive non si potevano contare, come non si possono contare le gazze che vengono a rubarle, e al tempo della vendemmia accorrevano dei villaggi interi alle sue vigne, e fin dove sentivasi cantare nella campagna era per la vendemmia di Mazzarò. Alla messe poi i mietitori di Mazzarò sembravano un esercito di soldati che per mantenere tutta quella gente, col biscotto alla mattina e il pane e l'arancia amara a colazione e la merenda e le lasagne alla sera, ci volevano dei denari a manate, e le lasagne si scodellavano nelle madie larghe come tinozze. Perciò adesso, quando andava a cavallo dietro la fila dei suoi mietitori col nerbo in mano, non ne perdeva d'occhio uno solo e badava a ripetere: «Curviamoci, ragazzi!» Egli era tutto l'anno con le mani in tasca a spendere, e per la sola fondiaria il re si pigliava tanto che a Mazzarò gli veniva la febbre ogni volta. Però ciascun anno tutti quei magazzini grandi come chiese si riempivano di grano che bisognava scoperchiare il tetto per farcelo capire tutto, e ogni volta che Mazzarò vendeva il vino ci voleva più di un giorno per contare il denaro, tutto di 12 tarì d'argento, che lui non ne voleva di carta sudicia per la sua roba, e andava a comprare la carta sudicia soltanto quando aveva da pagare il re o gli altri. E alle fiere gli armenti di Mazzarò coprivano tutto il campo e ingombravano le strade che ci voleva mezza giornata per lasciarli sfilare, e il santo con la banda alle volte dovevano mutar strada e cedere il passo. Tutta quella roba se l'era fatta lui, con le sue mani e con la sua testa, col non dormire la notte, col prendere la febbre dal batticuore o dalla malaria, con l'affaticarsi dall'alba a sera e andare in giro sotto il sole e sotto la pioggia, con logorare i suoi stivali e le sue mule. Egli solo non si logorava pensando alla sua roba, che era tutto quello che egli avesse al mondo, perché non aveva né figli, né nipoti, né parenti, non aveva altro che la sua roba. Quando uno è fatto così, vuol dire che è fatto per la roba. Ed anche la roba era fatta per lui, che pareva ci avesse la calamita, perché la roba vuol stare con chi sa tenerla e non la sciupa come quel barone che prima era stato il padrone di Mazzarò e l'aveva raccolto per carità nudo e crudo nei suoi campi, ed era stato il padrone di tutti quei prati e di tutti quei boschi e di tutte quelle vigne e tutti quegli armenti, che quando veniva nelle sue terre a cavallo coi campieri dietro pareva il re, e gli preparavano anche l'alloggio e il pranzo al minchione, sicché ognuno sapeva l'ora e il momento in cui doveva arrivare e non si faceva sorprendere con le mani nel sacco. «Costui vuole essere rubato per forza», diceva Mazzarò, e schiattava dalle risa quando il barone gli dava dei calci nel di dietro e si fregava la schiena con le mani, borbottando: «Chi è minchione se ne stia a casa, la roba non è di chi l'ha, ma di chi la sa fare». Invece egli, dopo che ebbe fatta la sua roba, non mandava certo a dire se veniva a sorvegliare la messe o la vendemmia, e quando e come, ma capitava all'improvviso, a piedi o a cavallo della mula, senza campieri, con un pezzo di pane in tasca, e dormiva accanto ai suoi covoni con gli occhi aperti e lo schioppo fra le gambe. In tal modo, a poco Mazzarò divenne il padrone di tutta la roba del barone, e costui uscì prima dall'uliveto, e poi dalle vigne, e poi dai pascoli, e poi dalle fattorie, e infine dal suo palazzo stesso, che non passava giorno che non firmasse delle carte bollate, e Mazzarò ci metteva sotto la sua brava croce.
Al barone non era rimasto altro che lo scudo di pietra che era prima sul portone, ed era la sola cosa che non avesse voluto vendere, dicendo a Mazzarò: «Questo solo di tutta la mia roba non fa per te». Ed era vero. Mazzarò non sapeva che farsene e non l'avrebbe pagato 2 baiocchi. Il barone gli dava ancora del tu, ma non gli dava più calci nel di dietro. «Questa è una bella cosa, d'avere la fortuna che ha Mazzarò», diceva la gente, e non sapeva quel che ci era voluto ad acchiappare quella fortuna. Quanti pensieri, quante fatiche, quante menzogne, quanti pericoli di andare in galera. E come quella testa che era un brillante avesse lavorato giorno e notte, meglio di una macina del mulino per fare la roba. E se il proprietario di una chiusa limitrofa si ostinava a non cedergliela e voleva prendere per il collo Mazzarò, dover trovare uno stratagemma per costringerlo a vendere e farcelo cascare malgrado la diffidenza contadinesca. E egli andava a vantare, per esempio, la fertilità di una tenuta la quale non produceva nemmeno lupini, e arrivava a fargliela credere una terra promessa, sinché il povero diavolo si lasciava indurre a prenderla in affitto per specularci sopra e ci perdeva poi il fitto, la casa e la chiusa che Mazzarò se la acchiappava per un pezzo di pane. E quante seccature Mazzarò doveva sopportare, i mezzadri che venivano a lagnarsi delle malannate, i debitori che mandavano in processione le loro donne a strapparsi i capelli e picchiarsi il petto per scongiurarlo di non metterli in mezzo alla strada col pigliarsi il mulo o l'asinello, che non avevano da mangiare. «Lo vedete quel che mangio io?» rispondeva lui, «pane e cipolla, e sì che ho i magazzini pieni zeppi e sono il padrone di tutta questa roba». E se gli domandavano un pugno di fave di tutta quella roba, egli diceva: «Che vi pare che l'abbia rubata? Non sapete quanto costano per seminarle, e zapparle, e raccoglierle?» E se gli domandavano un soldo, rispondeva che non l'aveva. E non l'aveva davvero, che in tasca non teneva mai 12 tarì, tanti ce ne volevano per far fruttare tutta quella roba, e il denaro entrava ed usciva come un fiume dalla sua casa. Del resto, a lui non gliene importava del denaro. Diceva che non era roba, e appena metteva insieme una certa somma, comprava subito un pezzo di terra, perché voleva arrivare ad avere della terra quanta ne ha il re, ed essere meglio del re, che il re non può né venderla né dire che è sua. Di una cosa sola gli doleva, che cominciasse a farsi vecchio, e la terra doveva lasciarla là dov'era. Questa è un'ingiustizia di Dio, che dopo di essersi logorata la vita ad acquistare della roba, quando arrivate ad averla, che ne vorreste ancora, dovete lasciarla. E stava delle ore seduto sul corbello, col mento nelle mani, a guardare le sue vigne che gli verdeggiavano sotto gli occhi, e i campi che ondeggiavano di spighe come un mare, e gli oliveti che velavano la montagna come una nebbia. E se un ragazzo seminudo gli passava dinanzi, curvo sotto il peso come un asino stanco, gli lanciava il suo bastone tra le gambe, per invidia, e borbottava: «Guardate chi ha i giorni lunghi, costui che non ha niente». Sicché, quando gli dissero che era tempo di lasciare la sua roba per pensare all'anima, uscì nel cortile come un pazzo, barcollando, e andava ammazzando a colpi di bastone le sue anitre e i suoi tacchini, e strillava: «Roba mia, vientene con me!»